Life is Strange Before the Storm è il prequel del precedente Life is Strange, che racconterà le vicende di Chloe Price, un'adolescente ribelle scossa per la morte del padre, che incontrerà Rachel Amber, una ragazza che la trascinerà e ci trascinerà in una storia emotivamente altissima e con colpi di scena degni di un miglior film di Hollywood. Il titolo è un narrativo, quindi il gameplay sarà ridotto al minimo per permetterci di concentrarci sulla storia, ove ogni nostra scelta cambierà i dialoghi dei personaggi. Ebbene sì, ho detto dialoghi perché a differenza di giochi come Heavy Rain per esempio, il finale, esattamente come in Life is Strange, è già stato scritto e potrà finire solo in due modi, più un segreto che ovviamente non vi sto a svelare. Questo è un peccato perché in questo genere di giochi ho sempre preferito che i finali siano molti, così da dar maggior senso a tutte le scelte che il giocatore compie durante la sua avventura. Non mi sento comunque di demonizzare Life is Strange Before the Storm per questa scelta, perché in linea generale la trama del titolo è di altissimo livello e anche se non sarà tutto così incisivo, ci lascerà ugualmente soddisfatti di aver tenuto per mano Rachel in questo susseguirsi di eventi. L'unica nota davvero negativa che ho trovato, anche se un concetto estremamente personale, è la scelta finale e le sue conseguenze, che secondo il mio punto di vista non insegna una buona cosa ai fini della vita reale, ma ripeto ancora, questo è il mio punto di vista. Ah già, quasi dimenticavo, una nota di merito va assolutamente alla colonna sonora, che esattamente come nel suo predecessore ci avvolge magicamente tra le sue note e ci fa viaggiare verso la melodia dei sentimenti. E questo è tutto per Life is Strange Before the Storm, ma dobbiamo ancora parlare dell'episodio bonus Addio o Farewell. Non vi dirò assolutamente nulla, sappiate solo che mi sono scese le lacrime e che dopo aver concluso sia Life is Strange che Life is Strange Before the Storm, posso solo dire, in due parole, opera iliaca.